E' ora all'attacco! E' strano che tu stia perdendo solo un po' di sangue dal naso dopo esserti beccato due dei miei pugni Due pugni? Come sarebbe? Me ne hai dato soltanto uno? No, ti sbagli, erano due e se vieni più vicino te lo faccio vedere a rallentatore Ehi, non prendermi in giro Non è ammissibile Non posso permettergli di farmi questo, non a me come ha osato Ora me la paghi, fivello! Che stai combinando, razza di Somaro? Avanti, rimettiti in piedi Abbiamo già perso un sacco di tempo Somaro? Chi sarebbe il Somaro? Soltanto perché sei diventato un po' più forte di prima non è il caso che ti monti la testa Tu non riuscirai mai a battermi Oh no, papà! Lo sento, nonno! Che ne dici di questo? Io scommetto che dopo una scarica simile nemmeno uno scimmione come te può rimanere illeso Che cosa ti avevo detto, non vali niente Ha funzionato Che meraviglia, ha funzionato alla grande Mi sono divertito come un bambino Che cosa stai dicendo? Senti, ti dispiace lanciare qui un'altra scarica Mi servirebbe giusto un massaggino alla spalla Adesso stai esagerando Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti